1.600 metri, una prova riservata ai tre anni sull'All Weather, partiti. Dall'interno proprio Sopranroccia, poi anche Benny Flamingo che accetta la partenza all'esterno Domestic Art. Benny Flamingo e Domestic Art in prima linea, la seconda linea formata dai due di scuderia, con all'interno Affirmative Replay. Di fuori invece al compagno c'è Sopranroccia che ha più all'esterno, J.D. Master, questi cinque avanti, al resto della compagnia cappeggiata all'interno da Allos Power che ha più a largo Tata Pila in coda. Sono J.D. Master insieme a The Full Swipe e a Ballot Box. Questo è lo schieramento completo con Domestic Art in avvantaggio all'imbocco della piegata con Sopranroccia e Affirmative Replay, due di scuderia che muovono per inseguire il leader che ha scavalcato quello iniziale che era Benny Flamingo, all'esterno c'è J.D. Master, poi in coda sempre The Full Swipe, Tata Pila e Ballot Box. All'ingresso addirittura Domestic Art in vantaggio, però a spostarsi verso il centro della pista Dario Vargio in anticipo lungo su Affirmative Replay, Sopranroccia, all'interno Benny Flamingo, si prepara anche Allos Power, poi anche The Full Swipe che prova a fiondarsi per linea interna, all'esterno di tutti c'è Tata Pila, più a largo Ballot Box con Full Swipe che è passato in vantaggio, ma all'esterno c'è Tata Pila, tra i due Allos Power, poi all'esterno Ballot Box, The Full Swipe è in vantaggio con Michael Arras che prova a mettersi al riparo dal ritorno di Tata Pila, The Full Swipe sta controllando il ritorno di tutti e tutti, The Full Swipe che viene a vincere su Tata Pila e Allos Power. Michael Arras molto confidente in sella per l'allievo di Fabrizio Ferramos che i colori di Al Pajari Stable. Ecco qui il replay per riapprezzare gli ultimi metri, ma qui The Full Swipe ha messo già ampiamente al sicuro il discorso successo, viene a vincere nettamente su un'ottima Tata Pila che finisce bene all'epilogo e poi per il terzo, come detto Allos Power, i numeri 8 al primo, 2 al secondo, 4 al terzo, Michael Arras che viene a vincere, The Full Swipe aveva fornito delle buone prove sia a Merano che a Milano, poi oggi qui a Roma si è consolidato in maniera molto netta e sicura, viene a siglare da lontano, una bella vittoria per lui, al secondo come detto un'ottima Tata Pila, al terzo Allos Power.